L'inganno. Non cedere, amico, all'inganno antico di un'unica via nell'esistenza, irreale, in forma duale o in molteplici aspetti ci attende. La conoscenza altro non è che il condiviso sapere del fuori e del dentro, del bene supremo e dell'orrido inferno. Non lasciare, amico, che la negazione di te prenda possesso, ma lo spirito e la mente e i sensi tuoi tutti e il volere conduci alla pura legge vitale, ribellione suprema all'antico ricatto, che nutre del reale solo la negativa visione. E unisci ora e incolla la doppia presenza di un'unica essenza. Due son gli arti, due gli occhi e gli emisferi. Guarda, non nemici, ma complemento, e l'uno e l'altro, diversi nell'apparente aspetto, ti aprono, amico caro, al conoscere perfetto. Non amare solo la negazione e i suoi lacci. Ancora non adorarla per farla padrona. Nell'unità dei contrari intraprendi la strada e sciogli i nodi, lacera con le tue dita dell'inganno l'inconsunta tela ordita.